Bella a tutti i ragazzi sono Yosho Gamer 1 e in questo video saluto i miei fans e lo faccio per voi Allora saluto Giorgio Galli, Belen, Nicolo Detto il Camonise, Luca Carmagnola, Leandro Nosso, Utsi Picciulla, Eugenio Nardi, Ale Traffic, Jack Nepri l'Ebreo, Riccardo Mantuan, Guglielmo Mantuan, Giuseppe Simone, Mas Felicesas, Andrea Di Prea, Leri Grave, Matteo Marcello Giorgio, Il Puro, Vittorio Rogina, Filippo Gemellera, Matteo Cazzini, Marco Manfredi, Giovanni Cermele, Salame in Barca, Alice Scavino, Vinci Swog, Mantide, La Belassa, Elisabetta Oldebrandin, Adolf, Luca Paulella, Eleonora D'Angelo, Fulvio Ratti, mio parente, Elvio De Michelis Ciao